Ecco Andrea Licari, dopo un'oretta di pesca, è incappato nel lontino aggressivo, eccolo lì, la cosa che sarà bella è guadinarlo perché non abbiamo il guadino, oltretutto siamo sotto anche un albero che si sta per spezzare, questo rende tutto molto più emozionante, Fabio, puoi venire a prendere tutto io con me? Bellissimo, è ancora bello vivato, infatti bisogna sempre dare un occhio alle altre canne qua, è grandissimo, eccolo qua, bellissimo, ecco lì, ecco lì, ecco lì, ecco lì, ecco Andrea che doppia la cattura, forzando, addirittura neanche l'ha mangiato ma nella branca l'ha presa, no, vabbè, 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 Fabio, vabbè, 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 vabb un attore di storioni bello di quello di prima perfetto un altro storioni di voli non è già il terzo guardate che bello storioncino bellissimo il famoso storione Pinocchio non più su un asello lo vedremo con uno scherzo fai così questo piccolo pesce estremamente combattivo merita un rilascio sempre ed immediato ma date con che veemenza Andrea saluto a tutti Fabio prima di concludere questa faccio una dichiarazione su Andrea Licari cosa vogliono dire al prossimo al prossimo tic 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 tagliamo il filo Licari ne ha preso un altro Fabio dov'è la forbice? vai ma tagliagli il filo hai visto filo che sono tutti i coglioni cazzo di culo guarda lì che stava parlando guarda il galleon come spruzione guarda Battiamo il calcio guarda no sono ancora che tira cheanda faccia farlo affari guarda che bello bello storioncino bianco grigio bello questo qua bellino questo è un big star john big star john of canada questi qua maledetto questo ti verrà fatta la maledizione che non prenderai più neanche un siluro in tutta la stagione bellissimo big star john aspetta un attimo ma quello che l'ha mangiato lì? un attimo la videocamera ti dirai la camma più dritta alza la camma alza la camma altrimenti mi faccio prendermi la coda si rompe ma che cazzo dici? mi devo far bagnare perché mi devo alzare la camma che bello bellino? 4-5 kg sarà un 20 kg nooo 4-5 kg che bellino che è? ma che l'ha mangiato bene figlio? è perfetto guarda che l'hai sderenato figlio c'è un culo fottuto bastardo ve l'ho detto è una stessa storia che bello che è chi la fa chi la fa chi la fa argentina? di chi ha anche le WF nooo occhio occhio al cellulare lì che hai schiacciato come l'ho schiacciato? hai schiacciato guarda come guarda come l'altro l'altro l'avevo messo la sua sedia lì che è dentro oh codiglio va che mangiate che mi ha fatto? vai mettilo sulla terra mettilo sull'arbarizzo eh prendi la cosa che lo slamiamo è bello vivo va che si impara tutto sulla porta prendi l'asciugamano dai guardi prima secondo me Fabio ha preso un affario piccola guarda dove lì c'è Fabio Benini c'è ragazzi il suo primo storione ha scappottato guarda lì quale impiega la trabucco la trabucco la trabucco la trabucco figo è morto come vuole a dire? devo prenderlo io? fai tu Perfetto, intorno a quel paletto lì Fabio Quasi c'era Questa mi sembra spara in faccia nel piombo Dai Fabio, se non si ora l'ha scappato questo Ovviamente noi veniamo qua ma il guadino non lo portiamo mai Professionisti non hanno bisogno del guadino Fabio, come va in piega qua? Ma che la rompi qualcosa Da campotto quella lì Sì, spezzo tutto Dammi la canna, dammi la canna Dammi la canna, dammi la canna Facciamo vedere che vale Bruno Polinelli È partito E' lì che era incappato Sì, vado a vedere qua Fabio Ciao, vieni qua Fabietto che gli inquadriamo il baffone Le inquadriamo dove è stato agganciato Dentro la bocca, dentro la bocca Saluta, come lo chiamiamo questo Lika? The Big Star John è questo Lo chiameremo Gigi Lo storione del lago Questo lo... Gigi lo storione del lago Questo lo mandiamo a Zobbe che è a casa malato Ma come è nervente Ok, è un po' morto Impicchia che c'è un chiodo Via, Big Star John è andato Alla prossima Basta